E' di tutti la splendida uccisa, la sorridente. Cammina nei corridoi, dea o spettro, cantico del grande zafferano. Si aggira come un oltraggio alla morte, ritorna puntuale al mattino nelle battaglie tenebrose del risveglio. Si stende sulla branda, si toglie i sandali, sorride ancora una volta oppure esce nel mondo e mostra alle strade il nostro errore e la collera di noi che abbiamo ucciso la cosa più amata. Grazie a tutti.